O graziosa luna, io mi rammento che orvolge l'anno, sopra questo colle io venia che in d'angoscia a rimirarti, e tu pendevi allora su quella selva, siccome orfai, che tutta la rischiare, ma nebuloso e tremolo dal pianto che mi sorgea sul ciglio, alle mie luci il tuo volto apparia. Che trapagliosa era mia vita, ed è, né cangiastire o mia riletta luna, eppur mi giova la ricordanza e il noverar l'etate del mio dolore, o come grado occorre nel tempo giovanile, quando ancor lungo la speme è breve alla memoria il corso, il rimembar delle passate cose ancor che triste e che la fanno duri.